Canne da pesca pronte all'abbocco, ma soprattutto tanto entusiasmo. Una domenica speciale allo stagno di Campocroce di Borsa del Grappa, dedicata alla pesca sportiva e inclusiva, organizzata dall'Associazione Italiana Pressone Down con il supporto della Società Pescatori Sportivi Dilettanti Andolfatto. Una domenica inclusiva dedicata a tutte le generazioni, grandi e piccini, ma soprattutto allo sport nel rispetto della natura. Calati ami senza ardiglione, i pesci pescati infatti dopo il conteggio sono stati rimessi in libertà nello stagno.